In Sicilia non c'è dubbio, ha vinto Nello Musumeci, arrivando a quasi il 40% dei consensi. Il candidato è riuscito a ricompattare un centrodestra ancora alla ricerca di un leader e ha battuto il grillino Giancarlo Cancelleri, ferma la 34,6%. Solo terza, a distanza, il rettore di Palermo, Fabrizio Micari, appoggiato da PD al Fano, sotto il 20%. Claudio Fava, candidato di MDP-PRC, possibile Verdi, segue a distanza la 6,3%. Ma all'idea delle percentuale assegnate ai singoli candidati, qualcosa di essenziale emerge, analizzano i dati di lista. I 5 Stelle sono il primo partito con il 26,6%, con 10 punti in più su Forza Italia, seconda classificata con il 16,4%, terzo il PD con il 13%. La percentuale è la stessa del 2012, quando vinse Rosario Crocetta, appoggiato dal centro-sinistra. Ma se si compara al dato nazionale a cui i sondaggi danno il PD, il crollo è di quelli preoccupanti. Non si può invece dire lo stesso delle liste avversarie, Movimento 5 Stelle e Forza Italia, in linea con le indicazioni di voto nazionali. Non bene anche la lista Fratelli d'Italia e Noi con Salvini, ferma al 5,2%. Ancora peggio a P.D. Alfano, che nonostante fosse nella sua roccaforte la Sicilia, non è nemmeno entrato nell'assemblea regione siciliana, restando sotto la soglia del 5%. MDP si accontenta, con la lista 100 passi, supera il 5% e rientra a Lars dopo 15 anni. Un altro protagonista del voto siciliano è il voto disgiunto. Incrociando i dati dei candidati governatori e quelli di lista, ecco che cosa risulta. Il candidato del PD, Micari, prende meno voti delle liste a lui collegate, mentre Cancelleri prende più voti del Movimento 5 Stelle. Che cosa significa? Che l'8% degli elettori del centro-sinistra votate per il PD o liste collegate, ma non per Micari, dando di fatto il suo consenso a Cancelleri. In pratica, votare Micari non era considerato un voto utile, e gli elettori di centro-sinistra hanno considerato la battaglia del rettore di Palermo già persa, dando per assodato che il duello fosse tra Cancelleri e Musumeci. Da qui la scelta è andata sul grillino per arginare la destra. A dimostrare questo travaso di voti, la percentuale di Cancelleri superava quella del Movimento 5 Stelle di circa 8 punti. Fenomeno trascurabile, invece, per Musumeci, due punti in meno delle sue liste di centro-destra, e per Favo un punto in più rispetto ai 100 passi. Però a vincere la sfida, come accade da tempo, è ancora il partito del non voto, che come analizza l'Istituto Cattaneo porta alle urne in Sicilia meno della metà dei votanti. Cifre in linea con il 2012, che dimostrano, secondo sempre lo studio del Cattaneo, una stabilizzazione del disinteresse dei cittadini siciliani nei confronti delle proprie elezioni regionali. Con di distinguo, più pronunciato l'astenzionismo nei piccoli comuni, maggiore partecipazione, invece, in quelli capoluogo. I fattori, comunque, della mancata presenza alle urne, sono legati anche alla particolare situazione socio-economica dell'isola, numero sorbitanti di soccupati e tasso di povertà tra i più alti d'Italia.